Regà, parliamo se chiaro, abbiamo capito che so scarso a FIFA Ma so scarso a FIFA Però i video di FIFA me li chiedete, quindi ogni tanto ve li butto, non vi preoccupate Mi avete detto di riscattare con R3 i bonus partita Quindi per 5 partite prendiamo 200 credito in più Alguna matata ragazzi, bene ritrovati dal vostro ciccio che per 89 Siamo tornati su FIFA Signori, su FIFA, va bene? Allora, qua, che roba è? Perché partite rimaste 10? Io stavo in divisione 10, che fine è successo a tutte cose? Lo dico io perché, perché non ero andato qua, sull'ultime team Porca miseria Allora io ho anche dei pacchetti da riscattare Questo non me ne frega niente Prendiamoci due pacchetti oro premium maxi Che magari, sai, con una botta di culo c'è da qualcosa di straordinario Che non mi sembra che sia stato così Dai quest'altro esce Ronaldo, me lo sento O quello uno di Halloween, col cacchio raga Eccolo, eccolo, è incredibile It's incredible, almeno un oro raro Almeno quello Insomma Oh, però questi so boni raga, eh Questi, questi so boni Mamma mia come il pane Quanto so boni quelli Lascia perdere Ma questa, che tasca, se non me ne frega niente Poi ti riscatterò quando mi andrà La mia rosa qual è? È questa Non è bruttissima Cioè, non fa cagare Però Oh, comunque abbiamo un punto di un pareggio Io adesso vorrei dire Oh, partite rimaste quattro Abbiamo fatto schifo C'è monostorico 0-1-5 Oh, eh, chi è che è infortunato? Ma tua mamma Vabbè dai, partimo così Senza stare a perdere troppe cose Che tanto se andiamo a piatto schiaffi incredibili Pure oggi Signori, siamo contro Peppe Boni L'altri Mi dava un ping Colossalmente di merda Quindi dai Dai così Mi so torto la maglietta gialla Che di solito porta sfiga Però c'ho la maglietta gialla Vediamo un po' che rosa c'ha Sicuramente è un'italiana Eeeh No, non è un'italiana Però È molto, molto gustosa Da da lui Signori, vi faccio capire Come io posso Non stare dietro a No, regà Cioè, questo Questo mi massacra, regà Questo congiocatore Mi è partito Dal centrocampo E mi è arrivato in difesa, regà Cioè, insepiamo per culo, eh Se prendiamo un giro, regà Bello, bello Sto passaggio Oh Che giocatori Che Che roba Ah, questo mi spacca, regà Questo conosce bene FIFA Questo conosce molto bene FIFA Perché sta facendo i tiri da fuori È io che non conosco FIFA Perché ha Vai Cattivissimo Mamma mia Oh mio Dio Goal Guardate che stavo a far là Se faccio con l'io Lo possono far tutti Evviva Goal per tutti Guarda che goal L'ho visto arrivare Messaggio filtrante Incredibile Una bomba Una zusina Che quanti goal prenderò Da adesso in poi Tanti Tantissimi Allora, lui mi vuole giocare Sempre e solo Con questo Io lo capisco Lo comprendo Perché probabilmente È uno dei suoi giocatori Più forti Però Perché Devi rompere E palle Proprio a me Dai su Ma che cazzo è Ok Potrebbe Essere molto No Vabbè Ci ho provato tantissimo Che devi fare Potevo fare A-B Sinceramente Non ci ho pensato Mortacci mia Via, via Uh Che bel missile Mi piace Però potevo fare A quadrato Com'è l'A Per fare Tiro O ci devo provare Perché se no Non mi ricordo Sì Questo l'abbiamo capito Che sei capace A fare passaggi Su le facce Sei bravissimo Ma veramente Sei il più bravo di tutti Guarda con quanta Cattiveria Mi toglie la palla Ora Dai Ok Ok Ho preso Ok Ok No Perché era un passaggio Buono dentro Era buonissimo Vediamo un po' Se è qua Bello Bellino Ma che cosa Ok Questo è ghouls Tantissimo Raga Bravo Rompe gli coglioni Uh Ma che ho fatto Vai così No Mi No No Brutta Questa Bravo Ragazzi Carcio D'angolo Per lui Secondo me A noi ci ha detto Un po' De culo Lui è un po' Più bravo De noi Eh Ve lo dico Con una tranquillità Mamma mia È un ninja Non è un portiere È un ninja Non so se avete notato È un ninja Qua Siamo sotto attacco Proprio tipo Tipo non ci pensiamo Proprio Vai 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 Butta via Non fatevi Fa gol così Ma non fatevi Fa gol così No Che brutto gol Mamma mia Perché su carcio d'angolo Io non ci riesco mai E loro mi fanno 700 gol Da carcio d'angolo Ma che schifo La vita No Che tua madre Ma vaffanculo Mamma non potevi Rivacce Che facevamo un passaggio Ma di quelli straordinari Ma non c'ho parole Regà Non so se l'avete visto Io Veramente Sono molto Molto dispiaciuto Per il comportamento Di questi miei giocatori Che veramente Oh Lo schiaffi in testa Per uno Sarebbe una cosa giusta Poi sono lenti E niente Una torta carcio d'angolo Regà Dai Un'altra torta carcio d'angolo Ma per favore Stesso schema di prima I miei sono cretini Va va Bene bene Tanto Secondo tempo Andiamo Vediamo che potevo fa' Cioè i miei dubbi Comunque Su tutta quanta la La No Dai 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 Ma non volevo entrare così Vuoi essere che l'ho visto buono? Ma Tira Che botta Incredibile Che botta Ma non era male Però Dai Ma non era male Che succede? Perché? Non capisco Non Ha fatto un cambio Non ho capito Ragazzi guardate con quanta Facilità Il ragazzo Mi va avanti Tanto si stappettirà Eh lo sapevo io Sempre così Fa tutto così Ragazzi Tira sempre da fuori Arriva a carciotangolo Fermi E si Ma va va Ma va va Pausa richiesta Non ti do niente Tanto da Vediamo Che sopeva Sottana Io qua dovrei fare Dei campi incredibili Ma chi ci metto Ragazzi Eh al limite Ci posso mettere lui A posto di Rami Anche se non me fa Intesa Eh come attaccante Che c'ho C'ho Smolov Porca miseria Mettiamoci Smolov E poi C'ho cazzarola Che sta messo male C'ho mandragona A 69 Che previsco Ma la squadra così Stiamo a fare Mamma mia Sto a bici Quanto perdiamo Secondo voi Regà Mamma mia No Bomba Ti dovete distruggerlo Allora Stiamo eh Bomba Fuori porta Perché era fuori porta Perché non è che a noi Ci può andare Diciamo bene Però È stato apprezzabile Almeno no Cioè nel senso Che almeno Non ci siamo fatti Autocolle Questa Per me c'è una vittoria Eh Bene certo Frega un chià Me ne frega un chià Cioè Ho vivo o morto Tu verrai con me Non è che Questo è lentissimo Regà Veramente Fa schifo proprio Questo già Orrolla Ma parola Parola Se passava Regà Quanta pasta frolla Guardale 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 Incredibile Mamma mia Mamma mia Questo me lo fa un altro Colo Però vorrei tanto Vincere a sta partita Signori Mamma mia Dai Bastardo Se facevo prima Era meglio Neanche carciotangolo Mi sembra giusto Signori E dai Ma va Questo Questo me lo sono un po' Impicciato io Perché eravamo tre Davanti Io ho fatto un passaggio Filtrante Non lo volevo di certo Mandare là Però così Che è andata la situazione No non lo prendo Mamma mia Regà Via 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 Butta via Butta via Frega niente Vai così Vai così Corri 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 Accidua Vai che buono Ma dai Era buono Perché non mi ha cambiato piede Perché non mi ha cambiato piede Vai potrebbe essere interessante Ma quando mai ci arriviamo di testa noi Non perderla Tira una stagetta E tiraci un'altra stagetta Mamma mia Difensiva Ultradifensiva Catenaccio dietro Ecco là Lo sapevo io Finivo tutto Come è iniziato No Oddio Che cosa Che schifo Che schifo Che schifo L'avete visto Che gol No Dai Ma va là Che puttanata Regà Ma perché a me Perché Ma che Che gli ho fatto De male Io a FIFA Modite Cioè Ma la cosa Gli devo aver fatto Per forza Non è che Dai è biondo Regà Che gol Che ho preso Regà Regà Che gol Che gol Che ho preso Regà Non esiste Signori Se la partita Vi è piaciuta Pollicione in su Commentate Condividete Che schifo Di gol Che ho preso Finale Regà Veramente È stato Ridicolo Se il video di oggi Vi è piaciuto Pollicione in su Commentate Condividete Se non siete iscritti Iscrivetevi Al prossimo appuntamento A vostri 5.89 Non voglio di niente Parlate voi Bella